Dolce e chiara è la notte senza vento, e queta sopra i tetti e in mezzo agli orti posa la luna e di lontan rivela serena ogni montagna. O donna mia, già tace ogni sentiero e pei balconi rara traluce la notturna lampa. Tu dormi che t'accolse agevol sonno nelle tue chete stanze e non ti morde cura nessuna, e già non sai né pensi quanta piaga m'apristi in mezzo al petto. Tu dormi. Io questo ciel che sì benigno appare in vista, a salutar m'affaccio, e l'antica natura onnipossente che mi fece all'affanno. A te la speme nego, mi disse, anche la speme, ed altro non brilli in gli occhi tuoi se non di pianto. Questo dì fu solenne, or dai trastulli prendi riposo e forse ti rimembra in sogno a quanti oggi piacesti e quanti piacquero a te, non io, non già ch'io speri, al pensier ti ricorro. Intanto io chieggo quanto a viver mi resti, e qui per terra mi getto e grido e fremo. O giorni orrendi, in così verde etate, ahi per la via, odo non lunge il solitario canto dell'artigian che riede a tarda notte dopo i sollazzi al suo povero ostello, e fieramente mi si stringe il core a pensar come tutto al mondo passa e quasi orma non lascia. Ecco è fuggito il dì festivo, e dal festivo il giorno volgar succede e se ne porta il tempo ogni umano accidente. Or dov'è il suono di quei popoli antichi? Or dov'è il grido dei nostri avi famosi e il grande impero di quella Roma, l'armi e il fragorio che n'andò per la terra e l'oceano? Tutto è pace e silenzio, e tutto posa, il mondo e più di lor non si ragiona. Nella mia prima età, quando s'aspetta bramosamente il dì festivo, or poscia che gli era spento, io doloroso in veglia premea le piume, e dalla tarda notte un canto che s'udia per i sentieri, lontanando morire a poco, già similmente mi stringeva il cuore.